strega Stellina e la rosa. Prima. Strega Stellina va in giardino e coglie una bellissima rosa rossa. Dopo. Strega Stellina porta in casa la rosa e la mette nel vaso in cui prepara sempre le sue pozioni. Infine, la povera rosa appassisce immediatamente. Strega Stellina e la medicina. Prima, Strega Stellina si è presa proprio un brutto raffreddore. Dopo, Stellina decide allora di preparare una pozione medicina con menta, miele e latte. Infine, Stellina beve la sua pozione e torna subito in perfetta salute. Strega Stellina e Cracrà. Prima, la strega Stellina prepara una pozione magica per trasformare il suo amico ranocchio Cracrà in un principe azzurro. Dopo, Cracrà però non diventa un principe, ma un gigantesco ranocchione. Infine, ma la fine non c'è. E perché? Ma perché la devi inventare e disegnare tu. Ecco che cosa dovete fare. Prendete il vostro quadernone tuttofare e scrivete in una pagina il titolo della prima storia, Strega Stellina e la rosa. Dopo disegnate Strega Stellina che raccoglie una rosa e scrivete accanto prima. Sotto disegnate Strega Stellina che mette la rosa nel vaso in cui prepara le pozioni e scrivete dopo. Infine disegnate Strega Stellina che guarda sconsolata la sua rosa appassita. E continuate così. Andate in una nuova pagina e scrivete il titolo Strega Stellina e la medicina. Disegnate prima Strega Stellina che ha un brutto raffreddore e scrivete prima. Dopo disegnate Strega Stellina che prepara la pozione nel suo enorme pentolone e scrivete dopo. Infine disegnate Strega Stellina che beve la sua buonissima pozione con menta, miele e latte e scrivete accanto infine. Ultima pagina. Scrivete in alto il titolo Strega Stellina e Cracrà. Prima disegnate Strega Stellina che versa la pozione magica per trasformare Cracrà in principe proprio sulla testa del piccolo amico Cracrà. Dopo disegnate Strega Stellina stupefatta di fronte alla trasformazione di Cracrà che diventa un ranocchione, altro che un bellissimo principe. Infine scrivete infine e disegnate il finale della vostra storia. Buon divertimento!